buongiorno a tutti, bentornati con il nostro consueto appuntamento con A voi la linea, dirette contributi dal territorio della nostra regione. Cominciamo subito con una notizia giunta poco fa in redazione. Sarà Denis Caporale a sostituire Massimo Braganti alla direzione generale dell'azienda sanitaria universitaria Friuli Centrale. La Giunta regionale ha approvato infatti l'assegnazione dell'incarico che è ricaduta sull'attuale direttore dei servizi sociosanitari dell'azienda sanitaria universitaria Friuli Centrale. Caporale entrerà in ruolo dal prossimo 1° maggio e terminerà il suo incarico il 30 aprile 2026. Il vicegovernatore Riccardi ha spiegato che la scelta è caduta su un professionista di alto profilo e dalle confermate capacità gestionali. Riccardi ha poi evidenziato che oltre ad aver dimostrato le proprie capacità nel corso della sua intera carriera, in particolare dall'inizio della pandemia, Caporale ha anche un legame profondo con il nostro territorio e quindi rappresenta la scelta migliore. Caporale, nato nel 1975, laureato in giurisprudenza all'Università di Urbino, ha conseguito un master di secondo livello in economia e management della sanità all'Università Ca' Foscari di Venezia. Nel corso della propria carriera ha svolto incarichi di rilievo all'interno del sistema sociosanitario del Friuli Venezia Giulia, tra cui quello del vicecommissario straordinario con funzione di direttore sociosanitario dell'azienda sanitaria 3 Alto Friuli, Collinare, Medio Friuli. A lui naturalmente auguriamo un ottimo lavoro, un buon lavoro in questo delicato momento della nostra sanità in regione. E dopo le edizioni televisive, no, forse questo servizio lo manderemo più tardi. Dureranno una settimana invece i lavori per togliere la neve lungo i 3 chilometri finali della salita alla cima del Monte Zoncolani in vista del passaggio del Giro d'Italia il prossimo 22 maggio. Settimana prossima si farà nuovamente il punto sulla situazione per valutare le asfaltature necessarie. Sentiamo. Sindaco, si aprono i lavori per preparare le strade per il Giro d'Italia sullo Zoncolan, però la neve non manca quest'anno. Quest'anno è un anno particolare, anche un po' non dico in crisi l'organizzazione, ma sicuramente qualche problema grosso ce l'abbiamo. Abbiamo fatto un sopralluogo la scorsa settimana con Cainero, con i dirigenti di FVG Strade, con Promoturismo, in maniera tale da capire come si poteva affrontare il problema. Problemi economici, problemi comunque di tanta neve e con l'aiuto della regione comunque abbiamo avuto un finanziamento sia un po' per l'apertura della strada sia poi per l'asfaltatura o messa in sicurezza di questi punti dal sotto Lenzomoro in pratica fino in cima allo Zoncolan. In cima si presume siano 2,5 metri, 3 metri di neve, come avete visto dalle riprese precedenti. Però dai, oggi sono partiti in buona lena, abbiamo avuto la collaborazione di FVG Strade che ci ha messo a disposizione un suo mezzo, una turbina per cui si ritiene, oggi ho parlato con un'impresa che ha avuto l'appalto dei lavori, in una settimana dovrebbero essere a posto, e poi faremo un nuovo sopralluogo per verificare le ulteriori criticità. Quindi lo Zoncolan sarà pronto per il Giro? Ci auguriamo, no, sicuramente sarà pronto perché c'è anche un impegno poi di FVG Strade di sistemare la strada che è veramente disastrata, se è fatto un sopralluogo poi vedrete la situazione, per cui è un momento anche appunto di messa in sicurezza della viabilità ordinaria che dallo sud va sullo Zoncolan e di questo dobbiamo ringraziare la regione e il supporto poi di tutta l'organizzazione. E Sutrio sarà pronta a aspettare il Giro? Noi siamo sempre pronti, parta da Ovaro, parta da Sutrio, venga da Ravascleto, noi dobbiamo essere sempre pronti perché la logistica porta a essere impegnato allo Zoncolan, i parcheggi e quant'altro, per cui c'è la massima disponibilità di collaborare con l'organizzazione. Ci saranno altri problemi legati un po' al Covid, per cui misurazione magari di temperatura, vediamo come va a finire questa questione, ma ci auguriamo che tutto procede nel migliore dei modi e il 22 maggio siamo pronti per l'evento che si catapulterà a livello mondiale. E dopo le edizioni televisive su Telefriuli di Future Forum 2020, la prima declinazione dedicata ai quaderni dell'agricoltura, ora è pronto a partire un nuovo progetto del Friuli Future Forum della Camera di Commercio di Pordenone e Udine. Questa volta il tema affrontato sarà il turismo, uno dei settori più colpiti dalle restrizioni per la pandemia e uno dei fondamentali da sostenere per la ripartenza. Il tema sarà sviluppato attraverso
attraverso il racconto dei siti UNESCO del Friuli Venezia Giulia: sostenibilità, digitalizzazione, cura, enogastronomia, le 4 declinazioni. L'iniziativa è stata presentata questa mattina in Camera di Commercio a Udine. Ne abbiamo parlato con l'assessore Bini. Sentiamo. Assessore, si parla finalmente di ripartenza, di aperture nei limiti, secondo regole piuttosto rigide, ma si volta pagina. Partiamo dal turismo, perché di fatto saranno un po' in vigore le regole che hanno già contrassegnato il 2020. Quali sono le prospettive? Ma sostanzialmente sì, il nostro Presidente Federico, nonché Presidente della Conferenza Stato-Regioni, si sta adoperando insieme agli altri governatori al fine di, come dire, smussare quelle che sono ancora delle cosine che vanno sistemate. Sostanzialmente ho avuto modo di leggere le bozze, sono molto simili a quelle che hanno caratterizzato l'organizzazione dell'anno precedente, quindi c'è tanta voglia di partire. Dico io, stiamo aspettando tutti, ma dico tutti, no? Di poter pranzare, di poter cenare fuori, di poter vivere la spiaggia, insomma, di tornare quanto prima ad una vita normale. Quindi il Friuli Venezia Giulia è una regione che si presta assolutamente. Noi abbiamo avuto dei dati lo scorso anno molto confortanti. La regione Friuli Venezia Giulia è individuata come una regione sicura nella quale poter trascorrere le proprie vacanze. Noi siamo pronti, aspettiamo solo lo start. Ha fatto una sorta di previsione dicendo che entro il 2022 dovrebbero esserci le condizioni per recuperare quanto abbiamo perso sul terreno, e abbiamo perso parecchio in effetti. Sì, abbiamo perso quasi il 9% a livello della regione Friuli Venezia Giulia, abbiamo ottenuto di più rispetto ad altre regioni dal punto di vista occupazionale. Abbiamo comunque dei dati in previsione che sono migliorativi rispetto a quelle che erano le previsioni. Si prevede da qui alla fine del 2022 il recupero del gap dovuto alla pandemia. I dati sono abbastanza positivi nel momento in cui, allora, ordini ci sono, si produce, adesso abbiamo il tema dell'aumento dei prezzi della componentistica e della materia prima e del recepimento delle stesse. Nel momento in cui tutto si assesterà, io penso che ci sarà un effetto molla molto molto importante. Parliamo del tema ristori. Oltre a quello che avviene a livello nazionale c'è anche l'impegno della regione qui sul territorio e insomma si comincia ad incassare qualcosa. Ma sì, si comincia, noi siamo sempre, faccio un po' il partigiano, una regione che ha messo a disposizione davvero un sacco di soldi, parliamo di 70 milioni di euro, ma soprattutto nella modalità con la quale sono stati dati i soldi. Velocemente, 30-40 giorni le prime 2 misure, e 20 giorni la terza misura, quella che stiamo proprio accreditando in questi giorni. Ieri il CAT ha iniziato a pagare, inizierà anche il CAT, insomma in 20 giorni mi pare che si risponda con efficienza ed efficacia a quelle che sono le esigenze delle nostre partite IVA. Pochi maledetti, ma subito, e tanto pochi non lo sono. Vi ricordo dei numeri, per esempio gli alberghi noi abbiamo dato quasi 20.000 euro netti, ai ristoranti quasi 8.000 euro netti, insomma risorse ai bar, insomma ai settori più colpiti i ristori sono andati in maniera assolutamente importante. Ha parlato oggi anche di un fondo di rotazione del turismo al quale guarda con interesse anche il ministro Garavaglia e anche di regolamenti attuativi per quanto riguarda sviluppo impresa. Sì, io ho chiesto ai miei dirigenti di accelerare. La legge sviluppo impresa è una legge che è piaciuta, ma non basta il testo, bisogna avere appunto i regolamenti attuativi. Quello che io ho chiesto, vi prego, licenziateli quanto prima. Io ho già avuto modo di portare in giunta diversi regolamenti, le prossime settimane ne porterò altri, quindi in tempi rapidissimi sviluppo impresa potrà iniziare ad operare per il bene delle nostre imprese. Poi il fondo turismo, sì, è una cosa sulla quale io ci ho creduto molto. Il comparto, dicevo, è un comparto importante che sviluppa il 12% del prodotto interno lordo, è un comparto che necessita di forti investimenti per adeguarci a quelle che sono le esigenze dei fruitori dei servizi, quindi vanno messi i soldi, vanno fatti girare. Noi metteremo sia l'una, quindi i soldi, sia li faremo girare con i fondi di rotazione.
È quindi un incontro molto importante che abbiamo seguito con altre interviste e contributi dei protagonisti che vi hanno partecipato. Ve li proporremo subito dopo qualche istante di pubblicità. Rieccoci con la seconda parte di A Voi la Linea, che continuiamo raccontandovi l'incontro di questa mattina in Camera di Commercio, oggi a Udine Pordenone, per il rilancio, questa volta in chiave turistica. Adesso sentiamo le parole del presidente Giovanni da Pozzo. Presidente, nuova iniziativa della Camera di Commercio di Pordenone Udine, si continua sul filone del Future Forum con l'attenzione dedicata al turismo. Diciamolo subito, si guarda quello che è il post pandemia di un settore molto importante per la nostra regione. Sì, Future Forum Tourism, quindi guardando al nostro essere e quindi focalizzando sulle località siti UNESCO, quindi Palmanova, Cividale, Aquileia, le Dolomiti e il sito Palù, ma in una chiave di futuro, quindi parleremo abbinando queste località ai temi del digitale, ai temi del sostenibile, ai temi della cultura, ai temi dell'enogastronomia. Questo perché? Perché il turismo è fondamentale, oltre 11.000 imprese, 38.000 addetti che lavorano nella ristorazione, negli alberghi, nei pubblici esercizi, un settore importantissimo che molte volte non viene pesato perché anche in termini di posti di lavoro ha una dispersione su tantissime, su migliaia di aziende, ma voglio trovare io quel settore che dà una quantità di posti di lavoro così importante. Ed è il settore che è stato anche più colpito in questa pandemia. Le chiusure tutt'oggi, ma anche nei prossimi giorni con le aperture solamente all'esterno lo mettono in grande difficoltà e molte aziende sono allo stremo, e quindi vogliamo intervenire su questo settore parlando di molte storie e cercando di dare una speranza che prima o poi dovremo uscire da questa pandemia, ed uscendo il primo settore più in difficoltà a ripartire penso sarà proprio il turismo. Una trasmissione su Telefriuli, un webinar, un percorso di formazione dedicato alle imprese del settore. Qual è il messaggio di fondo proprio da trasmettere a queste realtà che operano sul territorio? Ma il messaggio è composito, quindi parte da quello che è l'elemento televisivo, il più facile da recepire. I webinar hanno un aspetto un po' più tecnico per chi è interessato direttamente, la formazione è fondamentale. Il messaggio è che siamo consapevoli di difficoltà, ma dobbiamo guardare avanti e dobbiamo guardare a quelle che sono i cambiamenti, alcuni anche definibili in opportunità, che questa pandemia ci lascerà in eredità. Parlo ci lascerà perché ci dovrà lasciare e io spero nel più breve tempo possibile. Quindi l'utilizzo del digitale, l'utilizzo di un concetto di sostenibilità e tutti questi elementi che non sono solo il turismo ma sono di tutti i comparti economici, ma vanno immediatamente trasferiti soprattutto nel settore dell'ospitalità. E speriamo che non sia un'estate all'insegna delle regioni colorate. Questo è l'auspicio di Alessandro Tollon, vicepresidente di Confcommercio Udine, con il quale abbiamo parlato del piano di ripartenza del 26 aprile. Da lunedì Friuli Venezia Giulia quasi certamente in zona gialla, e da lunedì parte il piano di ripartenza. Con quale prospettiva? Beh, tanto siamo contenti che si riparta, ma sarà una ripartenza sicuramente lenta, no? Il fatto anche che i ristoranti possano aprire solo nelle parti esterne e i bar altrettanto renderà tutto un pochettino più lento, ma è un segnale positivo che ci aspettavamo da un sacco di tempo. Ecco, quello che voglio dire, mi auguro che questa ripartenza in zona gialla non significhi poi un ritorno indietro. Questo non ce lo possiamo veramente permettere come categorie, né il commercio, né la ristorazione, né il turismo. Penso anche a un'estate a colori, sarebbe devastante per il turismo
e penso a un austriaco, un bavarese, che sono i nostri ospiti più importanti, che arrivano con la mappa, invece di andare a cercare le cantine vinicole o i ristoranti, arrivano con la mappa dei colori delle regioni o delle province. Questo sarebbe impossibile da accettare. Con il 26 di aprile cambiamo un po' prospettiva, pur insomma nella difficoltà della situazione, però si comincia a parlare di aperture anziché di chiusure, già questo insomma un primo importante passo. Non è stato tutto negativo quello che abbiamo vissuto in quest'ultimo anno, perché è stata anche un'occasione per rivedersi, ripensarsi, riprogrammarsi anche. Certo, questo è un elemento da sottolineare, l'importanza di aver fatto riscoprire il nostro territorio soprattutto ai friulani stessi, ma anche ai nostri amici del Veneto, della Lombardia, dell'Emilia-Romagna, che sono venuti a fare turismo qua e si sono accorti che questa regione è eccezionale, che ha tutto, anche in un perimetro tutto sommato ristretto, dalla montagna al mare, alla città d'arte e a un'enogastronomia eccezionale. Quindi ritengo anche, per esempio, che nelle spiagge questo ordine che c'è stato, quindi non gli ammassamenti, penso soprattutto a Lignano, non gli ammassamenti in certe zone come Pineta e Riviera, hanno dato un'idea al turista, questo che magari è tornato dopo tanti anni e che è venuto per la prima volta, di ordine, di una città più ordinata, più bella, più di qualità. Io ritengo che si debba uscire da questa esperienza molto molto funesta con pensando alla qualità, ad alzare la qualità, perché può pagare anche magari, adesso dico un'eresia, qualche turista in meno, ma di qualità e che stia bene, che magari si fermi anche qualche giorno in più. E adesso ci spostiamo a Butrio, dove il primo cittadino Liano Bassi è anche medico di base. La mia professione, spiega, mi ha aiutato a capire meglio la pandemia e essere vicino ai cittadini in questo delicato momento. Così, oltre al ruolo di amministratore, durante la giornata Bassi si reca a domicilio a somministrare le dosi di vaccino ai soggetti fragili. 30 finora le inoculazioni che ha effettuato. La gente è contenta e mi ringrazia, dice. Sentiamo. Siamo in un periodo talmente complesso che la gente sta capendo che bisogna seguire delle regole, non dico per sopravvivere, ma per poter uscire da questa situazione pandemica molto complessa. E noi abbiamo cercato di gestirla con razionalità, perché qua ci vuole più razionalità che emotività. Il fatto di avere un sindaco medico forse ha avvantaggiato Butrio in questo, perché abbiamo fatto delle scelte anche come giunta molto, molto importanti sulla pandemia. Non so, ad esempio l'acquisto dei tamponi da parte dell'amministrazione comunale, l'esecuzione dei tamponi. Ecco, lei ha creato questo filo diretto, diciamo, con i propri cittadini, ma il filo diretto lo deve mantenere anche con i suoi pazienti. Quanti ne ha vaccinati? La situazione del vaccino è una situazione un momentino complessa, nel senso che non è un vaccino di facile gestione, in quanto non è un vaccino come l'antinfluenzale che può essere messa nei frigoriferi nostri in ambulatorio e poi dispensato alla popolazione. Questo è un vaccino che deve essere preparato, cioè da un flacone vengono preparate 11 dosi, quindi le infermiere preparano le 11 dosi, noi andiamo a prendere il vaccino, dopodiché programmiamo le 11 iniezioni da fare. Finora io ho lavorato a domicilio perché le dosi che mi sono state date era per vaccinare i pazienti fragili a domicilio. Poi ho una serie di persone in lista d'attesa che non sono degli intrasportabili assoluti, però sono quelle persone che difficilmente si muovono per andare a fare le sedute verticali fuori zona, anche se qua a Cividale sono state fatte ed è secondo me un'ottima iniziativa. Però è chiaro che sarebbe importante avvicinare il servizio all'utenza il più possibile. È chiaro che il servizio fatto a domicilio
è un servizio estremamente gradito, ma è anche un modo per noi per entrare nelle case, per vedere qual è la situazione reale delle persone. Cioè, la visita a domicilio ti dà molto di più di quello che è una semplice visita, Certo. perché tu vivi esattamente il contesto nel quale si trova la persona e capisci com'è seguita, capisci come sta, capisci tante cose che in una visita a domicilio, in una visita ambulatoriale non puoi capire. Visto che la diffusione del medico di medicina generale sul territorio è molto capillare, noi possiamo dare questo, pur considerando la difficoltà appunto nell'acquisire le dosi, nell'organizzare la vaccinazione, però sono delle cose che noi possiamo fare grazie anche al rapporto che abbiamo con le persone che assistiamo, no? E noi medici di medicina generale in regione siamo circa 900, cioè anche noi potenzialmente siamo, cioè se ognuno di noi facesse le 5-6 dosi al giorno faremmo veramente un grande numero. Il problema è appunto sapere per tempo se possiamo avere queste dosi e un momentino organizzare la loro dispensazione. Noi ci siamo, però vediamo un momentino come è possibile l'approvvigionamento. Adesso non so, stamattina appunto leggevo che ora è possibile fare anche il Johnson & Johnson nella popolazione superiore ai 60 anni. E questo sarebbe una forte semplificazione, un vaccino più maneggevole, un vaccino che si fa in dose unica. Vediamo un po' se ci arriva, non lo so, questo non dipende da noi. E si chiude anche per oggi il nostro collegamento con voi la linea. Io vi ringrazio per l'ascolto, ringrazio in regia Tiziano Campigotto e Ada Peressi, a tutti un buon pomeriggio.